Musica Capitolo quarto Pesi Oddio che noia Dover ricominciare a lavorare Sospirò Meg la mattina dopo il ballo Poiché ora che le vacanze erano finite E non vera più da divertirsi Il ricominciare quella solita vita monotona ed uguale Le riusciva più uggioso che mai Che bella cosa se potesse essere sempre Natale o Capodanno Aggiunse Joe sbadigliando Non si godrebbe tanto se potessimo sempre divertirci Però non c'è che dire È molto piacevole andare ai balli e dalle cene Avere dei bei mazzi di fiori Tornare a casa in una bella carrozza E leggere e doziare tutto il santo giorno Tutte le altre ragazze fanno così Ed io le invidio tanto Come mi piacerebbe essere ricca Rispose Meg cercando di decidere Quale dei due vecchi vestiti Fosse il meno sciupato È inutile lagnarsi Non si può avere sempre ciò che si vuole Sopportiamo dunque i nostri pesi con filosofia Ed andiamo avanti allegramente Come fa mammina Vi assicuro che la zia March È per me un peso enorme Ma suppongo che Quando avrò imparato a sopportarla Senza brontolare Diventerà un pondo così leggero Che non mi accorgerò nemmeno Di averlo sulle spalle L'idea della zia March Sotto forma di un peso Piacque tanto a Joe E la fece tanto ridere Da scacciarle il malumore Ma non così a Meg Il suo carico Quattro ragazzi da educare Le sembrava più pesante che mai Era così triste Che non ebbe neppure la voglia Di mettersi come al solito Un nastrino al collo E di pettinarsi nel modo Che le si addiceva di più Tutti erano di cattivo umore Quella mattina E brontolavano Beth aveva mal di testa E cercava consolazione Nella compagnia della gatta E dei suoi tre gattini Amy strillava Perché non sapeva la lezione E non poteva trovare le galosce Joe si ostinava a fischiare Ed a far chiasso Nei suoi preparativi per uscire La signora March Era tutt'intenta A finire una lettera Che doveva essere impostata subito Ed Anna era arrabbiata Perché l'andare a letto tardi Non era nelle sue abitudini E la rendeva nervosa Io credo che in tutto il mondo Non ci sia una famiglia più brontolona Di questa Gridò Joe Perdendo la pazienza Dopo di aver versato un calamaio Rotte due stringhe alle scarpe Ed essersi seduta sul cappello Rendendolo una vera schiacciata E tu sei la persona più brontolona Di tutte Rispose Amy Scancellando con le lacrime Una lunga operazione Che aveva sbagliata Ancora una volta Beth Se non levi questi gattacci Dintorno Te li scaravento Fuori dalla finestra Esclamò Meg Impazientita Cercando in vano Di togliersi di dosso Uno dei gattini Che le si era arrampicato Su per la schiena E che si rifiutava Di muoversi Joe rise Meg continuò a gridare Beth A raccomandarsi Ed Amy Appiagnucolare Perché non poteva ricordarsi Quanto faceva nove per dodici Ragazze Ragazze State un po' zitte Un minuto Questa lettera Deve partire col primo treno E voi mi fate perdere La testa Col vostro chiasso Gridò la signora March Scancellando Per la terza volta Una frase sbagliata Nel suo scritto Divertiti coi tuoi gatti E fatti passare Il mal di capo Beth Addio mammina Siamo una compagnia Di screanzate stamani Ma torneremo a casa Dei veri angeli Andiamo Meg E Joe si incamminò A grandi passi Verso la porta Sapendo purtroppo Che il loro pellegrinaggio Non era incominciato Nel modo migliore Quando arrivavano Alla cantonata Le due ragazze Si voltavano Perché era L'abitudine della mamma Di stare alla finestra E salutarle Con la mano Sorridendo Senza questo Esse non avrebbero Potuto compiere Il loro lavoro Perché qualunque Fosse il loro umore La vista del volto Sorridente della mamma Era per loro Come un ultimo Caldo raggio Di sole Se la mammina Ci minacciasse Col pugno Invece di mandarci Un bacio Con la mano Quando andiamo via Farebbe proprio bene Perché ragazzacce Più ingrate di noi Non ci sono al mondo Disse Joe Sentendo Con una specie Di soddisfazione Penitente Il vento gelato Che le sferzava Il volto Non adoperare Quelle orribili Espressioni Joe Disse Meg Dietro al fitto velo In cui si era avvolta Come una monaca Che rifugga dal mondo Mi piacciono Le espressioni vigorose Che dicano qualcosa Replicò Joe Afferrando con tutte e due Le mani Il cappello Che si preparava A prendere un volo Di pure quel che vuoi Ma io non sono Né una screanzata Né una ragazzaccia E non ho piacere Che tu mi chiami Con quel nome Stavani sei un infelice Senza speranze E di pessimo umore Perché non puoi nuotare Nel lusso Povera piccina Aspetta che io Abbia fatto fortuna E potrei levarti La voglia di carrozze Gelato di crema Scarpette Con i tacchi Troppo alti E fiori E ballerini Con i capelli rossi Come sei ridicola Joe E Meg rise Nonostante il cattivo umore E si sentì Un po' più sollevata Buon per te Che sono ridicola Perché se anch'io Facessi come E te Fossi sconsolata E di cattivo umore Con quell'aria da martire Staremmo freschi Per grazia di Dio Trovo sempre Qualche cosa di ridicolo Che mi fa passare La malinconia Ora non brontolar più Torna a casa Di buon umore Su via E Joe Se non per aiutare Poiché amava Poiché amava il lusso Aveva veduto I tempi in cui La casa era un paradiso La vita facile Ed agiata Ed il bisogno Sconosciuto E quindi Il suo più gran dolore Era che la famiglia Fosse ridotta Allo strettissimo necessario Cercava di non invidiare Gli altri Di non essere scontenta Ma era naturalissimo Che la giovanetta Desiderasse le belle cose Che ora non poteva avere L'allegra compagnia E le agiatezze Di ogni genere Che vedeva godere dagli altri Dai King poi Dove era impiegata Era un vero supplizio Poiché Le due sorelle maggiori Erano già state presentate In società E Meg vedeva ogni tanto Magnifici abiti da ballo Mazzi di fiori Udiva parlare di teatri Di concerti Di gite Di divertimenti D'ogni specie E vedeva sprecare In cose di nessuna importanza Quel denaro Che a lei Avrebbe fatto tanto comodo La poverina Si rammaricava di rado Ma qualche volta Un amaro senso Di ingiustizia La rendeva fredda E sostenuta con tutti Non aveva ancora imparato A conoscere Quanto fosse ricca Di quelle cose Che veramente Possono rendere La vita felice Joe aveva colpito Per caso La fantasia Della zia March Una vecchietta zoppa Che aveva bisogno Di una persona attiva Che le stesse dintorno La povera donna Senza figli Aveva offerto Ai March Allorché erano Venuti i guai Di adottare Una delle ragazze Ed era stata Molto offesa Che la sua proposta Fosse stata rifiutata Alcuni amici Dissero ai March Che avevano fatto male Perché rifiutando Avevano perduto Ogni occasione Di ereditare Dalla vecchia Ma essi avevano Quale non avendo Non avendo però Altro lavoro Accettò E con gran meraviglia Di tutti Riuscì ad andare D'accordo Con l'irascibile zia Ogni tanto Scoppiava qualche Gran tempesta Ed anzi una volta Joe se ne tornò A casa Dichiarando di non Poter sopportare Quella vita Ma le collere Della zia March Erano di poca durata E capitava ben presto A Joe Un messaggio Così urgente E premuroso Che Joe non poteva Rifiutare Poiché in cuor suo Voleva bene Alla vecchietta Impaziente È da credere però Che la vera attrazione Di quella casa Fosse una grande Libreria Rimasta in preda Alla polvere E dai ragni Fin dal tempo In cui lo zio March Era morto Le statue Che la guardavano Dalle loro nicchie Le comode poltrone E più di tutto La ricca messe Di libri Sparsi qua e là Ove poteva Spigolare a suo agio Facevano sì Che quella stanza Vecchia e polverosa Fosse per lei Un vero paradiso terrestre Appena la zia March Aveva gente O schiacciava Un sonnellino Joe correva Nel suo paradiso E rannicchiata In una grande poltrona Divorava tutto ciò Che le capitava Fra le mani Poesia Romanzi Storia Viaggi Tutto insomma Ma come ogni felicità Questo non poteva Durare a lungo Perché Arrivata generalmente Al punto più Interessante del romanzo Al più bel verso Della canzone E alla più Perigliosa avventura Del viaggiatore Udiva una voce stridule Nasale Che chiamava Giuseppina Giuseppina E doveva lasciare Il suo Eden Per andare Ad aggomitolare Del cotone A lavare il cagnolino O da leggere Ad alta voce Per delle ore Di seguito Qualche libro Noiosissimo Che la faceva Sonnecchiare Joe ambiva Di far qualcosa Di splendido Che cosa sarebbe stato Poi questo Qualcosa Non lo sapeva Ancora neppur lei Ed aspettava Che il tempo Glielo suggerisse Ma intanto La sua più grande afflizione Era di non poter leggere Correre E montare a cavallo Quanto avrebbe voluto Il suo carattere furioso La sua lingua mordace Ed il suo spirito Irrequieto Le procuravano Sempre dei guai E la vita Era una serie Continua Di alti E di bassi Che erano insieme E comici E patetici Ma le continue seccature A cui la soggettava Alla zia March Le facevano del bene Ed il pensiero Che il guadagno Aiutava in parte A sostenere la famiglia La rendeva felice Malgrado il continuo ritornello Giuseppina Giuseppina Beth era troppo timida Per andare a scuola L'avevano mandata Una volta Per prova Ma la povera piccina Aveva sofferto tanto Che dovettero dimettere L'idea E suo padre Aveva finito Col darle lezione Da sé Anche quando Il signor March Era partito E la madre era troppo occupata Nella società militare Di soccorso Per poterle dar lezioni Aveva continuato Da sé stessa Cercando di fare Il meglio possibile Era una piccola massaia Aiutava Anna Nelle faccende domestiche Cercando di rendere comoda Ed ordinata La casa Per la mamma E le sorelle E non aspettandosi Altra ricompensa Che quella D'essere amata Ella passava Le lunghe ore Non nell'ozio E nella solitudine Perché era di natura Molto attiva E popolava Inoltre Il suo piccolo mondo Di amici immaginari Che creava da sé Tutte le mattine Le sue sei bambole Tutti i vecchi scarti Delle sorelle Fra cui non ve ne era una Che valesse la pena D'essere guardata Dovevano ricevere Le sue cure premurose Ed appunto Perché erano brutte Sciupate Ed erano state Disprezzate da Amy Che non voleva mai Nulla di brutto Né di vecchio Erano teneramente amate Da Beth La quale Aveva anche fondato Un ospedale Per quelle malate Un misero frammento Di bambola Era un tempo appartenuto A Joe E dopo aver passato Una vita assai tempestosa Era stato gettato Nel sacco Dei cenci vecchi Pronto ad essere portato Alla sepoltura Quando Beth Era venuta Alla riscossa E l'aveva accolto Nel suo luogo Di rifugio Se qualcuno Se qualcuno Avesse veduto Le cure Che ella prodigava A questa povera bambola Ne sarebbe stato commosso Anche se avesse avuto Voglia di ridere Le portava Dei mazzetti Di fiori Le leggeva Ad alta voce La portava a spasso Le cantava Delle nenie E non andava mai A letto Senza prima Averle baciato Il povero Volto annerito Dicendo Spero che passerai Una buona notte Mia povera bambina Però Beth Non essendo Un angelo Ma una bambina Come le altre Aveva anche lei I suoi pesi E molto spesso Spargeva due lacrimette Come diceva Joe Perché non poteva Prendere lezione Di musica Ed avere un bel pianoforte Amava tanto la musica Studiava con tanto ardore E suonava Per ore intere E così diligentemente Su quel vecchio piano Che sarebbe stato giusto Che qualcuno Per non dire La zia March L'aiutasse Ma nessuno ci pensava E nessuno vedeva Le lacrime Che cadevano Sui vecchi tasti Ingialliti E che Beth Asciugava Di tanto in tanto Ella cantava Allegramente Quando faceva Le sue piccole faccende Ed era sempre pronta A suonare Per la mammina E per le ragazze Ed ogni giorno Diceva a se stessa So benissimo Che se sarò buona Avrò un giorno Ciò che desidero Vi sono molte Se alcuno Se alcuno Avesse domandato A Demi Quale fosse Il più gran tormento Della sua vita Avrebbe certamente Risposto Il mio naso Quando era bambina Joe L'aveva fatta cadere Accidentalmente In un bracere Per fortuna Spento Ed Demi Insisteva Nel dire Che quella caduta Le aveva per sempre Rovinato il naso Non era lungo E rosso Come quello Della povera Petrea Ma era un po' Schiacciato E nonostante I continui pizzicotti A cui veniva Assoggettato Non riusciva Ad avere Una punta Aristocratica Nessuno ne faceva caso Ma Emi sentiva molto La mancanza Di un naso greco E ne disegnava Degli intieri volumi Per consolarsi La piccola Raffaello Come la chiamavano Le sorelle Aveva molta disposizione Per la pittura E la sua più grande felicità Consisteva nel copiare fiori Disegnare fate O illustrare racconti Tutto ciò Con curiosi criteri d'arte I suoi maestri Si lagnavano di lei Perché Invece di fare Le sue operazioni Riempiva la lavagna Di animali Le pagine bianche Del suo atlanta Erano tutte ricoperte Di carte geografiche E caricature ridicole Scappavano fuori Dai suoi libri Ed apparivano sempre Nei momenti Più inopportuni Faceva le sue lezioni Alla meglio E generalmente Scapolava le punizioni Per il suo ottimo Contegno alla scuola Era una delle favorite Tra le compagne Perché di carattere facile E possedeva Senza fare alcuno sforzo L'arte di piacere La sua grazia E le sue manierine gentili Erano molto ammirate Come lo era pure La sua variata istruzione Già che oltre al disegno Sapeva suonare Dodici melodie diverse Lavorava all'uncinetto E leggeva il francese Senza sbagliare Più di due terzi Delle parole Ella aveva un modo Melanconico e commovente Di dire Quando papà era ricco Potevamo fare questo O quest'altro Ed i suoi lunghi E scelti vocaboli Erano considerati Dalle compagne Della più grande eleganza Amy era un poco guastata Perché tutti La carezzavano E la lodavano E le sue piccole vanità Ed il suo egoismo Crescevano rapidamente Una cosa però Le dava moltissima noia Ella doveva portare I vestiti smessi Di una sua cugina Fra le altre cose La mamma di Florence Non aveva buon gusto Ed Amy soffriva assai Di dover portare Un cappellino rosso Invece di uno blè Dei vestitini Che non le piacevano affatto E dei grembiuli Troppo brutti per lei Ogni cosa era in buono stato Ben fatto E di stoffa buona Ma l'occhio artistico di Amy Era qualche volta Molto afflitto Specialmente quest'inverno In cui il suo vestito di scuola Era di un rosso slavato Con strisce gialle E senza alcuna guarnizione Il mio solo conforto Diceva Meg Con le lacrime agli occhi È che quando sono cattiva La mamma non mi fa Delle balze negli abiti Come fa la mamma di Park È assolutamente orribile Qualche volta Ce ne sono tante Che il vestito Le arriva al di sopra Del ginocchio E non può andare a scuola Quando penso A questa degradazione Sento che posso sopportare Anche il mio naso schiacciato Ed il mio vestito rosso Con le strisce gialle Meg era la confidente E la mammina di Amy E per qualche strana Trazione di contrasti Joe era la confidente E la mammina di Beth A Joe sola La timida fanciulletta Rivelava tutti i suoi pensieri E sulla sua disordinata E spensierata sorella Beth esercitava Inconsciamente Più influenza Di chiunque altro Le due sorelle maggiori Si volevano Un ben dell'anima Ma tutte e due Avevano preso Sotto la loro protezione Una delle piccole E si occupavano di loro Dando loro Con quell'istinto materno Che hanno sempre le ragazze Tutte quelle cure Che avevano prima Prodigato alle loro bambole Avete nulla da raccontare? È stata una giornata Così noiosa oggi Che veramente Ho bisogno Di qualche distrazione Disse Meg alla sera Mentre riunite tutte insieme Cucivano le famose Lenzuola della zia Marge Ho passato una giornata Veramente comica Con la zia oggi Ma siccome l'ho avuta vinta io Così posso raccontarvela Cominciò Joe A cui piaceva tanto Raccontare storielle Leggevo oggi alla zia Quell'orribile Belsham E lo facevo Con la mia solita Cantilena monotona Per farla addormentare Leggevo dunque Così malinconicamente Che mi sono quasi Addormentata anch'io Anzi una volta Ho sbadigliato tanto Di gusto Che la zia mi ha chiesto Se non mi vergognavo Di spalancare la bocca Così larga Da farci entrare Almeno l'intiero libro Magari lo potessi fare Almeno sarebbe finito Risposi io Cercando di non essere Impertinente Allora è incominciata Una lunga ramanzina Sui miei peccati E per finire Essa mi ha detto Di stare lì ferma E pentirmi Mentre lei si perdeva Un momento Per fortuna Quando si perde Non si ritrova Così facilmente Perciò Appena la sua scufia Ha incominciato a dondolare Ho tirato fuori Dalla tasca Il vicario di Wakefield E mi sono messa A leggere A più non posso Con un occhio sul libro Ed uno sulla zia Ero arrivata Per l'appunto Là dove cascano Tutti insieme Nell'acqua Quando mi sono dimenticata Della zia Ed ho riso La zia si sveglia Allora Allora ritorno Domandò Domandò Meg Questo Questo mi fa ricordare Ciò che dovevo Raccontarvi io Disse Meg Non è una storia Curiosa e ridicola Come quella di Joe Ma è una cosa Che mi ha fatto Molto pensare Durante il mio ritorno A casa Dai King Oggi Ho trovato Tutto sotto sopra E tutti fuori di sé Uno dei piccoli Mi ha detto Che il fratello Maggiore Aveva commesso Un gran fallo Ed era stato Cacciato di casa Dal padre Ho udito La signora King Che piangeva Il signor King Che parlava A voce molto alta Ed Ellen e Grace Hanno voltata la faccia Dall'altra parte Quando mi hanno scorta Perché non vedessi Che avevano gli occhi rossi Naturalmente Non ho fatto domande Ma sono stata Assai contenta Di non aver Dei fratelli grandi Che potessero far del male E disonorare La loro famiglia Credo però Che l'essere umiliato In faccia alla scolaresca È molto più peggiore Di qualunque altra cosa Disse Amy Scotendo la testina Come se la sua esperienza Del mondo Fosse stata profonda Susie Perkins È venuta oggi a scuola Con un bellissimo Anellino in dito Così bellino Che gliel'ho tanto invidiato Desiderando proprio Di essere lei Ma a metà della lezione Essa ha fatto Una caricatura Al signor Davis Con un naso lunghissimo La gobba E con queste parole Che gli uscivano di bocca Signorine Il mio occhio È su di voi Stavamo ridendo E guardandolo Quando il suo occhio Fu davvero su di noi Ed ordinò a Susie Di consegnargli la lavagna La povera Susie Fu paralizzata Dallo spavento Ma dovette obbedire E che cosa credete Che fece Quell'uomo orrendo La prese per un orecchio L'orecchio Non è orribile E la condusse In mezzo alla stanza E la fece star là Sulla cattedra Mezz'ora Con la lavagna in mano In modo che tutti Potessero ben vedere Non hanno riso Le altre ragazze A vedere la caricatura? Domandò Joe Che prendeva gusto Alla storiella Riso Non si è udito volare Neppure una mosca Te lo dico io Stavamo quote quote Tutte noi altre E Susie piangeva Poveretta Non la invidiavo Davvero allora Perché neppure Un milione di anellini D'oro Mi avrebbero resa Contenta dopo questo Non mi si sarebbe Mai scancellato Dalla mente Il ricordo Di una si agonizzante Mortificazione E Amy continuò Il suo lavoro Con la soddisfazione Orgogliosa Del dovere compiuto E quella ancora più grande Di aver pronunziato Due lunghe ed eleganti parole In un fiato Io ho veduto stamani Una cosa che mi è piaciuta assai E volevo raccontarla a pranzo Ma me ne sono scordata Disse Beth Che metteva in ordine Il paniere disordinato di Joe Quando sono andata A prendere le ostriche Per Anna Ho trovato il signor Lawrence Nella bottega del pescivendolo Ma egli non mi ha veduta Perché io mi sono nascosta Dietro uno dei barili Una povera donna È entrata nella bottega Con un secchio Ed una granata Ed ha domandato Al signor Cutter Se voleva farle pulire Qualche cosa Per guadagnare qualche soldo O un po' di pesce Da dar da mangiare Ai suoi poveri bimbi Che morivano di fame Il signor Cutter Aveva fretta Perciò ha detto No Con poca grazia Ed essa se ne andava quieta Quieta Con un'espressione Di disperazione Sul volto Quando il signor Lawrence Con la parte curva Del suo bastone Ha preso un grosso pesce E glielo ha offerto Dicendole di tornare a casa Per cucinarlo Ed essa si è affrettata Ad andar via Così contenta Che era un piacere A vederla Com'è buono Vero? Ed era così curiosa Quella povera donna Quando abbracciava Quel gran pesce Ed augurava Al signor Lawrence Un buon posto Un buon posto in paradiso Dopo aver riso un poco Sul racconto di Beth Le ragazze domandarono Alla mamma Che raccontasse qualcosa Anche lei Ed ella Dopo aver pensato Un momento Cominciò Stavo seduta Povero Avete figli Nell'esercito? Gli ho domandato Sì signora Ne avevo quattro Ma due sono stati uccisi Uno è prigioniero Ed ora vado a trovare L'altro che è molto malato All'ospedale di Washington Mi ha risposto Senza esitare Avete fatto molto Per la vostra patria Signore Ho detto io Provando ora per lui Rispetto Invece che compassione Niente di più Di quel che dovevo Signora Andrei io stesso Se potessi essere utile Ma siccome non posso Ho dato i miei figli Alla patria E li ho dati Senza lamentarmi Parlava così serenamente Sembrava così sincero E contento Di dar tutto ciò Che aveva per la patria Che mi sono vergognata Di me stessa Io avevo dato Un uomo solo E mi lagnavo Egli ne aveva dati Quattro senza una parola Io avevo a casa Le mie quattro ragazze Che erano la mia consolazione Ed il suo ultimo figlio L'attendeva Così lontano Forse per dargli Soltanto l'estremo addio Mi sono sentita Così ricca Così felice Nella mia ricchezza Che gli ho fatto Un bel l'involto Gli ho dato del denaro E l'ho ringraziato Della lezione Che mi aveva dato Racconta un'altra storia Mamma Una con la morale Come questa Mi piace tanto Sentirtele dire Soprattutto quando sono vere E non ci sono troppe prediche Disse Joe Dopo un momento Di silenzio La signora March sorrise E cominciò subito Erano già tanti anni Che raccontava le storielle Al suo piccolo auditorio Che ormai Conosceva bene I suoi gusti C'erano una volta Quattro ragazze Che avevano abbastanza Da mangiare Da bere Da vestire Avevano genitori Che le amavano assai Amici buoni Eppure non erano contente Qui l'uditorio Di Sottecchi Si scambiò Un'occhiata espressiva E cominciò a lavorare Con alacrità grandissima Queste ragazze Desideravano Di essere buone E prendevano ogni tanto Delle eccellenti risoluzioni Che però Non erano mantenute a puntino Perché era un continuo ritornello Se potessi aver questo Se potessi aver quest'altro Dimenticandosi sempre Di quello che già avevano E di quante belle E divertenti cose Potevano fare Disperate Domandarono un giorno Ad una vecchietta Che desse loro la chiave Per essere felici Ed essa rispose Quando siete scontente Ricordatevi soltanto Di tutto il bene che avete E siatene riconoscenti A questo punto Joe alzò la testa Come per parlare Ma poi cambiò idea Vedendo che la storia Non era ancora terminata Essendo esse Delle ragazze ragionevoli Decisero di accettare Il suo consiglio E ben presto Furono meravigliate Nel vedere Come erano migliorate Le loro condizioni Luna scoprì Che i danari Non riuscivano A scacciare dalla casa Il dolore e la vergogna Un'altra che Benché povera Era molto più felice Con la sua giovinezza La sua salute E l'allegria Di una certa vecchietta Brontolona e malata Che non poteva godere Del suo danaro Una terza Che quantunque Il preparare il pranzo Fosse molto noioso Pure l'andare a mendicare Era anche peggio E la quarta Che i più belli Anelli d'oro Non valevano Quanto la buona condotta Decisero perciò Di non brontolar più Di contentarsi Di tutto ciò Che avevano E credete a me Non furono Né deluse Né scontente D'aver seguito Il consiglio Della vecchierella Mammina Sei molto cattiva Di valerti Dei nostri racconti Per farci un sermone In tutta regola Invece di raccontarci Una storia piacevole Disse Meg Questo genere Di sermone Mi piace però Assomiglia a quelli Che ci faceva papà Aggiunse Beth Pensierosa Mentre raddrizzava Gli aghi Sul cuscinetto Di Joe Io non brontolo Tanto quanto gli altri E starò più che mai Attenta ora Perché l'esempio Di Susi Mi starà sempre Dinanzi Soggiunse Amy Avevamo bisogno Di questa lezione Mammina E ce ne ricorderemo Se ce ne scordassimo Ripetici quello Che diceva sempre Old Claw Nella capanna Dello zio Tom Contentatevi Di quel che avete Ragazzi Contentatevi Di quello che avete Soggiunse Joe Che non poteva fare a meno Di scherzare su ogni cosa Benché prendesse a cuore Quanto E forse anche più Degli altri Le lezioni della mamma Di scherzare su ogni cosa Di scherzare su ogni cosa